coraggio in un cerchio di gente che corre si affanna si affretta per giungere dove sotto un cielo che vuole parlare ma che tanti non guardano più cioè la vita che nasce che cresce che muore ma mai del tutto ci siamo io e te sebbene diversi ma parte integrante di un piano stupendo gridiamo speranza c'è ancora speranza il tuo e il mio cuore la mia la tua mano insieme si può grazie a tutti